Lui può stare dietro. Puoi stare dietro, basta che stai dietro. Allora, intanto la spalla. Se non ti facile a te, a me non mi dà fastidio, vai a Ci siamo? Ventuno, 21, 21, 21. Quando ci sei? 10. 5, 4, 3, 2, 1, via. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Giù. Shoulder. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bravo. Pull up. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bravo. Dodici, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Vai con i deadlift. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Giù. Vai con i toes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, ultimo, 15, giù. Vai con gli shoulder. Dai che ci sei. 1, 2, 3, giù le kettlebell. 4, 5, 6, 7, 8, bravo. Dai, dai, dai. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bravo Luchino. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai con i keeping, se non hai più. 8, 9, 10, 11. Dai, ultimi 4. 12, 13, 14, 15. Vai, ultimo giro, Luchino. Dai con i 9. Ci siamo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dai che hai finito, dai, dai. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ultimo, 9. Vai, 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 vai. Prova unbroken, Luchino. Dai che ce li hai. Uno, 2, 3, giù le kettlebell. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dai, ultimi pull. Dai, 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 vai keeping, vai keeping. 1, 2, 3, 4, 5. Dai, dai, dai. 3, 2, 1, vai. 6, 7, 8, ultimo, 9. Bravo Luchino. Siete nella qualifica di Luchino. Com'è se non si salva il video?